Allora, qui si mette così, chi gli è ora? Che vuoi? Che vuoi? Opellini, sono a Roma io, capito? Sono qui nella città eterna, capito? E voi, voi... Ma mi importa una sega! La dove fai a Quarra, a Firenze, dove fai... Eh, sì, va, che dire, a Firenze, guarda, va... Ora vò al Colosseo... Vuoi stare a girottolare per Roma? Guarda se ti vieni qua, c'è da fare le prove. Scusi, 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 ma il Colosseo, dove... Per andare al Colosseo, dove bisogna andare? Ma come parli? Eh? Ma che senso il Colosseo? Ma se ando stai? Eh, a Roma, a Roma! Ma come parli? Ma vattela a pianta il culo, ah! E c'hai ragione, ho capito, se gli dici, ma io dove andare, di caldo di là, capisci no, tu sei a Roma, vischielo! Il Colosseo, dove cazzo sta? Il Colosseo sta tutta l'altra parte! Scusate. Ho sbagliato. Scusate, ho sbagliato. Sì, sì, si rossi, no, un pochino. Si modernizzi, che piacere!